Il Trebbio è diventato un appuntamento d'obbligo del settembre trigianese, che culmina con i festeggiamenti in onore della patrona della città, Santa Maria Veterana, in programma dal 20 al 22 settembre prossimi. Ma il premio, ideato e organizzato dall'associazione musicale CPM 20, diretta da due appassionati di musica, Pasquale Guerra e Licia Vitale, ha come scopo principale quello di celebrare i personaggi che attraverso le loro capacità e con il loro impegno si sono distinti affermandosi nei campi più disparati, esportando quella trigianesità più autentica che almeno un tempo faceva rima con umanità e creatività tipica del nostro territorio. Il premio di quest'anno è stato assegnato dalla Commissione alla memoria di Don Ciccio Addante, sacerdote e musicista vissuto tra il 1874 e il 1940, il quale dette vita a melodie non solo sacre. La particolare passione per la musica portò il prelato musicista alla composizione di numerosi brani, tanto che le sue produzioni furono accostate a figure eminenti quali Mascagni e Verdi. A ritirare il premio è stato il nipote Pinuccio Addante, musicista per passione, che negli ultimi anni ha rivisitato alcuni brani del prozio, riproponendoli nel corso di importanti eventi liturgici. Sul palco della Villa Comunale si sono avvicendati non solo artisti di fama nazionale, ma soprattutto talenti locali. Un particolare spazio è stato riservato alla danza hip hop e ai cori con l'esibizione dei Sister and Brother del coro interparrocchiale Note Blu. Ad allietare la serata, l'attrice Elia Cellammare, evento clou della serata atteso da centinaia di teenager accalcate sulle transenne a caccia di autografo, il concerto di Deborah Jurato, la giovanissima cantante siracusana vincitrice dell'ultima edizione di Amici, protagonista di Ascolti Record con il suo singolo Anche se fuori è inverno. Nessun contributo pubblico quest'anno per la manifestazione, che ha regalato momenti di spensieratezza ai tanti intervenuti, ma che ha dimostrato con la partecipazione del pubblico di camminare con le proprie gambe.